Mamma, manca un pezzo di ponte. Ponte Morandi. Figlio mio, quel ponte è crollato in un giorno qualunque, in cui persone qualunque passavano su quel ponte inseguendo normali azioni della vita quotidiana. Hanno visto dissolversi il loro futuro. Cancellati i propri sogni. Tutto per incuria, superficialità, disattenzione di chi avrebbe dovuto vigilare. Ed allora, figlio mio, forte risuoni il grido di chi più non ha voce per chiedere giustizia. Perché mai più simili tragedie abbiano ad accadere. E forte l'abbraccio alle famiglie di chi ha perduto la propria vita in un giorno qualunque. Di naturale, paradossale, ingiustizia sulle strade insanguinate di un paese che vuol dirsi civile.